Primavera di Umberto Boccioni Non so se avrò più la forza di soffrire. Mangio bene, mi assopisco bene, dormo bene. Finestra aperta, sole, gioia, gridi. La luce mi esalta, perché studiarla. Mi abbandono al fisico, mi appoggio alla ringhiera della primavera. Vivo nel tepore facendo le fusa. Luce, luce, luce. Arte, uguale soffrire. Ozio, uguale soffrire. Soffoco il tormento, colmo il vuoto. Serenità, appetito, riposo, sorrido, penso, guardo, non osservo. L'anima si distende, calma e silenzi. Verde bisbiglio indecifrabile. Finestra rosa, verde, esmeralda, otto rosa, muro verde, fiorito rosa, vero, fiorito garanzia, veri, 200 passi, fiorito veronese, ghiaio, verde cobalto, muro verde, verde cinabro. Sfondo, quadrato argenteo, dei caseggiati, medi, accaldati, vampa limpidissima, pulviscolo blu oro, Atomi d'estate azzurro, cielo, beatitudine del borghese che viene sul terrazzo a fumare il sigaro. Posti sulla ghiaia, bisbiglio, voce, lucentezza accecante, lontana, dei vetri di una serra, lago intravisto, lago di Garda, lago maggiore. Lago dei quattro cantoni, luccichio di vetri, tremolio di onde increspate dal vento, profumo, frescura, sogno, libertà. Tremolio di onde increspate dal vento, profumo, frescura, sogno, libertà.